Quando il clown vendeva le sue opere per strada, Betty ha visto questa scena, ma abbassò la testa per la vergogna. Un attimo dopo, lei e le sue amiche ridevano del clown, ma, con grande sorpresa, il clown si avvicinò a loro e chiamò il nome di Betty. Le fidanzate erano molto confuse. Betty era terrorizzata. Il clown afferrò il braccio di Betty e le disse di andare a casa. Ma Betty si staccò. Ha detto che non conosceva il clown. Ha detto le sue parole e se n'è andato. Di fronte all'indifferenza della figlia, Joker scoppia in lacrime. Rientro a casa la sera. Betty sgrida il padre del clown, accusandolo di essersi quasi messo in imbarazzo. Poi apre la porta e se ne va. Il padre si strinse il petto e pianse di nuovo. La mattina presto, il padre prepara la colazione per Betty, solo per far sì che lei lo disprezzasse di nuovo. Ha detto che non avrebbe fatto colazione in un posto così sporco. Poi versò tutto il succo nel piatto. Il comportamento di Betty irritò ancora una volta il padre. Questo ha peggiorato le sue condizioni. Questo giorno, per guadagnare soldi per la scuola di Betty, mio padre è venuto in strada molto presto, quando il semaforo è diventato rosso. Ha iniziato a ballare per gli automobilisti che passavano. Tuttavia, mio padre avvertì presto un forte disagio. Camminava sul ciglio della strada con il petto dolorante. Si appoggiò a terra e respirò pesantemente. Dopo qualche momento di tregua, prima di riuscire a malapena a reggersi in piedi. E così, mio padre trascinò il suo corpo esausto all'ingresso del villaggio. Ormai camminava con un forte dolore al petto. Proprio mentre Betty tornava a casa, è crollato quando l'ha visto. Betty pensava che il padre stesse scherzando con lei, finché non corse a chiamarlo per terra. Invece, ha detto a Betty di prendersi cura di se stessa d'ora in poi. Betty era impaziente di andarsene. Suo padre era già morto. Solo allora Betty si rese conto che c'era qualcosa che non andava. Ma quando lo chiamò di nuovo, non ha risposto. L'unica cosa al mondo che non può aspettare è essere doverosi nei confronti dei propri genitori.